Covenant credono che il Silent Cartographer si trovi nel sottosuolo di quest'isola. Si tratta di una sala delle mappe che ci condurrà al centro di controllo. La struttura principale deve essere vicina. Cerchiamo un grande ingresso sul fianco dei pendii. Ho localizzato la struttura principale triangolando i dati della rete Covenant e di alcuni testi religiosi. È su quest'isola. Ho segnalato la posizione con un punto di rotta. Fatti avanti! Fuoco di copertura! Prendilo! Eccone uno! Avanti! Fatti sotto! Là, nella rupe. Scommetto che il Silent Cartographer è dentro quella struttura. Sono già qui. Dobbiamo entrare fermati prima che trovino la posizione del centro di controllo. Fuoco di copertura! Ehi! Colpiscilo! I Covenant combattono come dannati. Il Cartographer deve essere qui. La mia analisi indica che la sala delle mappe si trova al piano inferiore. Procediamo verso... Non fategli chiudere le porte! Assaggiate l'ira dei profeti. Non posso! Me la spoglio! Una perdita! Interessante. Non credevo che i Covenant comprendessero così bene i sottosistemi di Halo. Ci serve il codice di sicurezza per aprire questa porta. Cortana a Keys.
continua, Cortana. Hai trovato il centro di controllo? Negativo, capitano. I Covenant ci hanno bloccato. Per continuare dobbiamo disattivare il sistema di sicurezza di questa installazione. Ricevuto. Obiettivo non ancora raggiunto. Potrei essere fuori contatto quando ci arriviamo. Questi sono gli ordini. Usa qualsiasi mezzo per entrare nella struttura e trovare il centro di controllo di Halo. Buona fortuna, gente. Chiudo. Spostiamoci lungo la spiaggia. Vediamo se ci sono strutture insolite che potrebbero contenere il sistema di sicurezza. Sembra che ci sia un sentiero che porta all'interno dell'isola. Sai fare di meglio? Fammelo inquadrare. Wow! Ti faccio male! Meno male che sto dalla tua parte. Dove andà? Nella scuola! Scappate! È morto! Scappiamo! Sfida appropriata per una simile creatura. Usa il pannello olografico per arrestare il sistema di sicurezza. Bene, questo dovrebbe aprire la porta del condotto principale. Dobbiamo andare alla struttura principale. Torniamo alla spiaggia. Emergenza, emergenza! Nave Bravo 22 riceve fuoco nemico! Ripeto, siamo sotto fuoco pesante, perdiamo quota! Ricevuto. Stiamo arrivando.
Bravo 22 ci stava portando armi pesanti. Ho visto che avevamo davanti i cacciatori e ho pensato che potevano servirti. Mettetevi in salvo! Qui, trovato! Uccidetelo! Maledetti. Ok, gente, tra un po' ci sarà da divertirsi. Impegnare forze nemiche a vista. Tutti pronti a ricevere gli ospiti? Dentro la struttura potreste difendervi meglio. Riuscite a entrare? Negativo, sono troppo veloci, sono sopra di noi. Capo, dovete trovare il cartografer. Li terremo occupati finché potremo. Fagliela vedere, Marine. La perdita! Eretico in vista! L'ho perso! Serve aiuto! Nessuno riuscirà a fuggire! Ecco il nostro nemico! Analisi.
centro di controllo di Halo si trova lì. Quella struttura sembra un tempio o un santuario. Sempre che la mia interpretazione sia corretta. Interessante. Un santuario è un luogo insolito per un'installazione simile. Cortana, capitano Keyes. Il capitano non è più collegato, Cortana. La sua nave è fuori portata o ha problemi alla strumentazione. Riprova. Quando ristabilisci il contatto, riferisci che il capo e io abbiamo scoperto la posizione del centro di controllo. Ci dirigeremo lì appena possibile. Affermativo. Fohammer, passo e chiudo. Abbiamo quello che ci serviva. Torniamo al piano superiore. Eccoli. Muori. Mettetevi in salvo! Vedo un... Cortana, Eco 419. Il capo e io siamo in superficie. Veniteci a prendere. Ricevuto. Sto arrivando. Mi hanno preso di mitra! Muoviamoci. Fohammer, eccoti le coordinate e il piano di volo. Ah, Cortana, queste coordinate sono sotterranee. La scansione sismica dei Covenant e la mia analisi mostrano che Halo è pieno di tunnel molto profondi,
che girano intorno all'anello. Spero che la tua analisi sia corretta, Cortana. Al Pelican serve spazio per manovrare. Guarda il lato positivo, Fohammer. L'ultima cosa che i Covenant si aspettano è un'incursione aerea da sottosuolo.